Gentili amiche e cari amici, buongiorno da Andrea e da Domenica, che barba! Ci ritroviamo come sempre, la domenica penso sia il 24 di maggio. L'estate non arriva, o meglio, il sole è meraviglioso, il tempo è bellissimo, poca gente, ci radiamo anche oggi. Con cosa ci radiamo oggi? Passiamo alle vie di fatto anche per sposare, come sempre, una rasatura easy e rapida. Abbiamo al contrario, perché imbustata al contrario, una Treat Platinum, eccolo qua, ottimo prodotto, già testato, è un Edwin Jagger, niente di più semplice, di più economico, di più versatile, migliore amico della vostra domenica mattina, ma cominciamo a bagnare, così diamo fuoco alle polveri. Oggi leggeremo poco perché come si fa però a non dire niente? Non si può. Non si può non dire niente. Anche cercando di non leggere, ascoltando qui la rassegna stampa turca di Radio Radicale, non interrompe mai la sua attività di informazione. Anche noi oggi vi darò una premessa, eccola qua. Lì ministra Azzolina inqualificabile con le frecce, questa è la nostra Sabina Guzzanti travestita da ministro, ma intanto andiamo avanti. Oggi abbiamo preparato comunque un Shibusa, un tallow, classico prodotto, come ricordate, dal colore marroncino, buono. Una meravigliosa fragranza mista di cose fantastiche, ma per cominciare, mentre diamo il prologo, Proraso rossa, qua, non cambiamo mai, cambiare tutto per non cambiare niente. Stamattina siamo gattopardeschi, non cambiare niente non va mai bene, soprattutto le idee, come diceva Berlusconi, solo i cretini non le cambiano mai. Vabbè, in ogni caso, il paese ha ripreso il suo passo, molta incoscienza. La settimana è trascorsa a pubblicare video di persone assembrate, annegate in bicchieroni arancioni di un prodotto che non cito neanche perché mi viene l'irritazione a parlare di quell'aperitivo, è la cosa più massiva e più schifosa che si sia inventato il mondo dei bartender, per prendere per il culo la gente e farla sentire alla moda. Dentro c'è una cannuccia nera, se vi interessa capite di cosa sto parlando, bene. Il problema è che qui nessuno dice niente, perché se non fosse per il Fatto Quotidiano, io non sono né pro Peter Gomez né amico intimo di Marco Travaglio, per ovvie ragioni che conoscete, immaginerete, ma è stato l'unico che ha parlato di questo scandalo. Il generale Vincenzo Delle Femmine, andate a vedere chi è, cosa ha combinato, ex generale della finanza, nominato dal signor Gualtieri, quel bombolone seduto al Ministero dell'Economia, nominato al vertice di Fintech, una società partecipata dalla Cassa Depositi e Prestiti, la stessa che quota dentro il SACE, quell'organismo che dà le garanzie bancarie a quegli imprenditori sventurati che bussano alla porta della banca per farsi dare dei soldi e uscire da questo casino. Bene, il generale Delle Femmine è stato scoperto da un'inchiesta, non ne parla nessuno, ne non sentirete parlare, quindi è una anteprima su Domenica che barba, perché ha chiesto un favore a un suo dirigente di un ministero, di un organismo di cui non ricordo. Tanto vi faccio vedere la Shibusa così passiamo anche alle cose favorevoli. La Favarege, guardate che roba, fantastica. Sentite com'è il rumore, la centrifuga del pennellazzo, che oggi è un tasso scassone, vecchissimo, speciale, fantastico. Bene, il generale Delle Femmine ha chiesto a un amico di stralciare da una cartolarizzazione, insomma, di una società dello Stato che aveva in proprietà un appartamento al Colosseo del valore di 1.720.000 euro perché voleva comprarlo a suo figlio, e ha chiesto uno sconto in cambio di un favore per una fidanzata di un figlio di questo qui che lavorava dall'altra parte. Insomma, se tu mi fai lo sconto di 350.000 euro su quell'appartamento, me lo tiri via così non devo dare la commissione all'organismo, io aiuto nella fintech la fidanzata di tuo figlio. C'è la pandemia, stiamo in una situazione bruttissima, queste persone non hanno nessuna intenzione di aiutarvi, ricordatevelo, vi stanno prendendo in giro, intanto bagniamo perché il Proraso non può attendere a sentire queste oscenità, potrebbe anche rovinare la sua chimica strutturale.
Andiamo avanti, Quando poi andate a leggere, se comprate la stampa, molti di voi saranno torinesi come me, come ero io, perché non lo sono più, orgogliosamente, devo dire, da quando ho sentito che i medici cubani vanno a Torino a insegnare a gestire l'estate ai ragazzi, perché noi non siamo capaci, non abbiamo a Torino persone in grado di gestire l'estate ai ragazzi, dobbiamo aspettare i medici cubani. Vediamo, va. La stese della Shibusa riporta scenari orientali, anche se è fatta in provincia di Bergamo, degli amici di Goodfellas, come sapete. È buonissima. Lasciate che il vostro pelo possa godere di i soliti 2 minuti di massaggio, perché la vera differenza, più che il rasoio e la lama, che certamente sono fondamentali, soprattutto la lama, la fa la preparazione del pelo. La barba è stata fatta giovedì mattina, l'ultima volta in Piemonte, quindi 4 giorni, anzi 3, scusate. E quindi nella consapevolezza che le barbe un po' più lunghe si tagliano anche meglio e danno anche più soddisfazione, perché tutti i giorni radersi col double edge, oltre che essere un po' macchinoso, ma perlomeno un po' lungo, non dà la stessa soddisfazione di tagliare un bel pelo che è cresciuto un po' nei giorni. Quindi, mentre il vento del Tirreno entra nelle corti del Palazzo Fiorito, la giornata è bella, come vi ho già detto, noi andiamo avanti. Non leggeremo tanto, come vi ho detto, perché non vi ho detto il prezzo finale dell'appartamento del Generale delle Femmine, comunque alla fine l'ha pagato 1.620.000 euro. Ora il discorso è questo: chi sarà il figlio del Generale delle Femmine? Quanti anni avrà? Perché suo padre gli compra una casa da 1.620.000 euro scontata? Scusate, 1.400.000 euro scontata. Perché ci sono giovani? Io ho visto ieri un'intervista a Fabrizio Moro, ragionevolmente intervistato a casa sua, una bella casa a Piantereno, una casa forse in campagna, mi ritengo a Roma perché lui è romano, ma Fabrizio Moro è uno che 10 anni fa cantava pensa prima di sparare, pensa, prima di uccidere, di giudicare, prova a decidere tu. Perlomeno uno che ha fatto un percorso, e quella casa è quel pianoforte Yamaha che non so quanto varrà nel suo salotto angolare romano, se l'è guadagnato col lavoro, con la voce, con l'impegno. Ma il figlio del Generale delle Femmine vorrei capire cosa fa nella vita per campare, no? Vediamo, perché come minimo se suo padre gli ha voluto acquistare un appartamento così prestigioso avrà bisogno di una certa rappresentanza, magari fa il diplomatico, magari fa l'imprenditore, deve invitare dei clienti. Ma andate tutti a prendervela. Vabbè, ora direi che il tempo è passato abbondantemente, allora armiamo, come abbiamo detto, il nostro Iron Jagger con la nostra Tweed Platinum. Scritto un bel marchio, sempre stato riconosciuta come una lama seria, bella, soddisfacente. Gli incarti sono 2, come tutte le lame serie che si rispettino, eccole qua. Questo è il primo incarto, serigrafato. Questa è la sua solita velina che potete usare per riporre la lama se volete fare un secondo uso T-Rex per usare le lame 2 volte, cosa che come sapete io detesto fare. Le lame 2 volte è come, non so, fare caffè con la stessa cialda usata 2 volte, o il tè con la bustina col filtro usato 2 volte perché è sempre un po' più leggerino. Ma per favore, ma la vita è una. Guardate, vi metto in fuoco la trita appoggiata, eccola, la assestiamo nella sede e abitiamo il nostro manico liscio. Edwin Jagger, no, scusate, mi ho dimenticato un pezzo, vedete, nella foga di pensare a tutto quello che accade senza il coprilama, voi capite che è un po' difficile. Questo è il pezzo di sopra. Bene, ci accingiamo al taglio. Bene, ma che dire, e non c'è tanto da dire purtroppo. Si può dire che se per le persone normali la soddisfazione è farsi una bella rasatura con un bel rasoio in una giornata di sole in un posto che piace, è una cosa importante che si può apprezzare, per molte persone non è così. Anche tra persone che hanno molto, magari non si accontentano, perché la trita invece rende un ottimo servizio, con decisione facciamo lunghi gesti e ampi
passaggi, il mento canta, come sempre, perché la barba è molto dura, la zona baffi canta, la mia ragazza è magica, e lancia in aria il mondo, lo riprende al volo, trasformo il pomeriggio in un capolavoro, mi fa stare bene. Come diceva Giovanotti, 60 anni lì che gira in bici l'Australia, dove è andato? Un programma fittissimo, anche quello, un fregnone mica stupido, eh? Bene, primo passaggio, boh, sgrossatura, bagniamo. Non sciacquiamo ma bagniamo, ripeschiamo un po' di Shibuya 2. Beh certo, un primo passaggio di trit con il Twin Jagger non fa molto, non è certo un fa tipo un mule, che il primo passaggio probabilmente senza neanche fare il contropelo potete andare a vestirvi e uscire perché siete pronti e rasati. Io so che voi siete curiosi di sentire qualcosa sull'Azzolina, ma adesso io vi accontento perché nella pausa tra la seconda incrematura e quindi il secondo passaggio noi andiamo a spulciare, perché Maurizio Del Pietro nella sua editoriale da direttore ha aperto le danze, l'articolo è stato affidato a Antonio Rossitto all'interno del Panorama, è l'articolo che riprende la copertina, quindi ragionevolmente quello che si legge per primo. Quando sfogliate, quando aprite il cellophane del vostro periodico, del vostro rotocalco, andate subito a leggere come mai Panorama ha deciso di dare e di fare propaganda indirettamente, anzi direttamente, alla ministra Azzolina, 37 anni, perché ognuno merita lo spazio democraticamente, ciascuno deve essere a suo malgrado, a suo buon grado, messo in condizione di, come si dice. Allora, questa è lei, qua ripresa da vicino, vedete, 37 anni, viso devastato, se questo è un ministro già cominciamo molto bene, eccola qui, 37 anni, e le parti salienti quali sono al di là delle incertezze date sull'esame di maturità, in presenza e non in presenza, solo orale, con membri interni, senza membri interni, si riapre la scuola, non si riapre, pare che oggi poi sia uscito qualcosa che forse si riapre col distanziamento, ma spiega a Rossitto che la signora non ha una laurea ma ne ha due. La prima laurea in filosofia la consegue a Catania, nella natia Sicilia, perché è siciliana. La seconda in giurisprudenza la ottiene a Pavia e poi è docente in Liguria e in seguito a Biella, quindi gira un po' l'Italia. Però a un certo punto, quando qualcuno va a indagare sul suo curriculum vitae, soprattutto sugli studi condotti, qua abbiamo Massimo Arcangeli, che è un giornalista, un linguista, scusi, è presidente della commissione istruzione che ha esaminato l'Azzolina e va a scoprire, qua abbiamo alcuni pezzi delle tesi che ha presentato, una tesi di 41 pagine, e dove pare che il ministro abbia generosamente attinto da altri testi per la sua tesi. Si va dettagliata dal dizionario di psicologia di Umberto Galimberti al trattato italiano di psicologia di autori vari, per, in sintesi, un totale di parole rubate di 1542, calcola il linguista, ossia il 17,8% dello scritto. 17,8 non è poco. Una percentuale più alta di quella imputata, era mica sola questa qui, cioè mica sola, imputata all'ex ministro della pubblica amministrazione, la DEM, Marianna Madia, accusata di aver copiato la sua tesi di dottorato dal Fatto Quotidiano. Ora, con questo io che penso che nella vita le scorciatoie non servano, vado in contropelo perché sennò è che la ministra Madia, complimenti. Qua mi sa che l'unica che ha studiato è la giovane funzionario della Commissione Europea, di cui adesso mi sfugge il nome. Bello contropelo. Zona Baffi. La meritocrazia. Uno vale uno.
Qua non devo andare solo piano con lo sciavetto, poi diciamo in mano libera, ma anche con il rasoio di sicurezza, Osserverò un attimo di silenzio, se no non riesco a parlare, la faccia si muove. Non voglio insistere troppo, andiamo al terzo passaggio. Avete gonfiato la bici della mountain bike? Siete pronti? Dove andate oggi? Coi panini, o vi mettete in coda al chiosco? Perché bisogna uscire, è difficile stare in casa. Il problema del lockdown d'inverno è relativo. Durante la primavera e l'estate, in certi luoghi, particolarmente, ma anche nelle città del nord, dove normalmente si è più abituati a vivere nelle case, nei condomini, in spazi non proprio tanto accoglienti, comunque fa sempre venire la voglia di uscire. È il fatto psicologico di dover essere obbligati a stare in casa. Speriamo in bene che non ci siano novità, perché qualche porta sfiga alla Burioni ha già detto che a ottobre riparte tutto. Qua ha ragione Vittorione Sgarbi, che tra parentesi dedica un bel articolo a uno scultore, ve lo presento proprio molto rapidamente, che ha lavorato negli anni 20 e ha realizzato alcune statue del regime, ovviamente anche in Etiopia, e che vale la pena di andare. Anzi, ve lo dico subito prima che mi passi di mente, poi passiamo prima del terzo passaggio, lasciamo ammorbidire. Un'altra chicca, perché c'è una statua in terracotta policroma molto bella, un busto di donna realizzato, è un nome che io non avevo mai sentito, ma giustamente che non si legge, non si capisce nulla, e devo dire, qua c'è l'intervista su Morgan, e quindi quella è, se volete, è divertente. Eccolo qua, lui è Quirino Ruggeri, eccolo qua, questo è lo scultore, nasce Sarto, ok? Dov'è? Ah, sei Quirino, eccolo qua, si vede poco, e realizza questo bellissimo busto di donna in terracotta, molto bella, la vita che vince sulla forma, ok? E poi fa vedere anche un bel busto di Galeazzo Ciano, che però, di Luchino Visconti, scusate, che è bello, ma sì, no, bello, molto bello, però una cosa che buca meno il video. E qua non si riesce poi a scollarsi, perché se poi vogliamo andare proprio a vedere, non è che possiamo far finta di non leggere, di non sapere niente. È molto bello come diventammo repubblica, per gli storici. Lorenzo del Boca parla della famosa campagna del 48, dove l'Italia si apprestava a cambiare forma di Stato. E bello perché è scritto bene, divertente, perché la storia è normalmente una materia che se non piace è molto noiosa, molto pallosa, ma bravo del Boca. Bene, teniamo poi per la fine la chicca, che è quella più, ahimè, importante, a mio giudizio. Intanto andiamo in obliquo. Non è rimasto più molto, anche se, come sentite, proprio niente niente, no, Beh, un po' di pelo, in generale delle femmine, ricordate, potete indagare, pomeriggio, se non sapete cosa fare, dopo il secondo caffè, verso le 4:30, quando questi pomeriggi assolati, come quelli di Drupi, no, non vi consentono di trovare degli spunti, anziché stare a gambe all'aria sul divano a guardare la televisione e le sue oscenità, informatevi e guardate il sottostato, il parastato, no? Queste anguille nere striscianti sotto il potere costituito. Io non sono antipotere, non sono anticostituzione, anzi sono un liberale a favore di tutto ciò, ma sopravvivono dei cancri nella società che mangiano tutto quello che trovano, altro che il pangolino. Il pangolino è laureato all'MIT di Boston rispetto al valore umano del generale delle femmine. E poi parliamo ancora in modo altisonante dei 28 anni della strage di Capaci, della fine di Falcone, della moglie di 3 uomini della scorta.
Rocco Di Cillo, Vito Schifani e Claudio Montinaro. E poi tolleriamo nello Stato dei personaggi di questo genere, non solo che comprano ragionevolmente dei beni con soldi di dubbia provenienza, ma vogliono anche lo sconto, capite? Così sottraggono dallo Stato, che siamo noi una parte, e possono darla come Jean de Poche dopo l'acquisto della casa al figlio per mantenere un certo stile di vita. Quindi devono solo sperare che nessun maligno dia l'indirizzo di dove il rampollo del parastato andrà a vivere a Roma. Bene, non andiamo oltre, sciacquiamo l'acqua fredda. Che più fredda non si può. Molto bene, la rasatura è soddisfacente. Ci portiamo un profilo di... Ecco, bene, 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 molto bene. Fa tenerezza questo ritorno agli anni 60 e 70, ma tanto non spiegherete ai vostri ragazzi che quelli erano tempi migliori. Inutile che i format, che non sanno più di cosa parlare, tolto dalla malattia pandemica, fanno vedere queste 600, Alberto Sordi, l'autostrada del sole, il tratto appenninico, De Gasperi che inaugura tratte autostradali, il paese che si sviluppava, le ceste con dentro le forchette e la pasta fredda per andare a mangiare sulle spiagge di Fregene o a Testa di Lepre nelle campagne di Fiumicino. Queste cose qui non sono accessorie, sono dei feticci che vi passano per dirvi in fondo non preoccupatevi perché state facendo una vita di merda, però in fondo potete pensare che potete avere un passato come quello dell'Italia in bianco e nero. E allora noi cosa facciamo? In favore del generale delle femmine usiamo furbo l'italiano, guardate il baffo, guardatelo, come furbo dal barbiere. Allora, perché noi non abbiamo paura di nessuno, allora ci schiaffeggiamo, non perché abbiamo qualcosa da farci perdonare, ma perché non vogliamo che la nostra rasatura debba essere mortificata dalla spending review che questo governo ci sta imponendo a noi, ai commercianti che si trovano in difficoltà enormi, che non riescono a vendere le merci che hanno negli scaffali, che non riescono a pagarle, ma devono essere lì pronti a servire anche un solo maledetto cliente. Bene, atmosfera di barberia di un quartiere di Sassari, per esempio, mi viene in mente, grande scuola politica, a Sassari è nato Berlinguer, Cossiga, Pisanu, anche se non è così conosciuto, forse molti non lo ricordano, e Giuseppe Saragat, tutti a Sassari sono nati, quindi probabilmente le barberie di quel tempo dove si discuteva di politica hanno forgiato la cultura di statisti, e quelli possono essere chiamati tali, senza ombra, senza tema di smentita. Guardate bene a parlare di statisti, perché qua abbiamo Di Battista che è tornato all'assalto di Atlantia, minacciando la revoca delle concessioni. Bene, allora, tornando a bomba all'economia, quella che conta, che sono le telecomunicazioni, qua abbiamo un articolo. Voi avete mai visto una antenna 5G? Dibattito molto diffuso oggi per il futuro delle telecomunicazioni, questo traliccio, ma per gli appassionati di tecnologia mi piacciono molto le antenne, le radio, le telecommunication. Questa è un'antenna 5G. Con il sorriso mettono le mani sulla nostra tecnologia. E chi? I cinesi, sempre loro, molto bene. Allora, il capo della Huawei Italia, che si occupa ovviamente di installare questi ponti ripetitori in Italia, si chiama Thomas Miao, come il gatto, eccolo qua, Thomas Miao, eccolo qua. Poi sotto ZTE abbiamo invece Ucum, è il capo della ZTE cinese, l'altra azienda che con Huawei sta mettendo le mani sulle colline, sui tralicci, per comunicare, anzi per dare a noi la possibilità di comunicare ad altissima velocità. Ma l'articolo è molto interessante perché racconta attraverso quali strade, innanzitutto la via della seta, no? Il governo italiano, grazie a Di Maio e ai 5 Stelle, grandi appassionati innamorati della Cina, hanno instaurato e aperto con le autorità cinesi. Abbiamo un sorriso di Paola Pisano, torinese, questo con gli appassionati della bagna cauda, eccola qua, ministro dell'innovazione. Ma è la frase finale che è raccapricciante, perché Di Maio, che è sempre convinto di fare delle cose
probabilmente minimali per sdoganare nella sua ignoranza sul ruolo di ministro degli affari esteri. Lo scorso 7 dicembre, no, si è esibito in questa dichiarazione raccontando con tono beffardo alla stampa estera, attenzione, che se Ericsson sarà in grado di offrire servizi migliori sul 5G vincerà tutte le gare. Chi gli ha risposto? Gli ha risposto niente po' di meno che Mark Esper, segretario della difesa USA, che a febbraio ha avvertito sia la ZTE che la Huawei che per un paese nato come è l'Italia appartenente al patto atlantico, questa scelta di tenere in casa questi figuri, no? Lasciandoli mettere le mani poi negli ambienti governativi dove tecnologia e potere si mescolano, potrebbe mettere a repentaglio le nostre capacità di comunicazione e di condivisione dell'intelligence. Chissà come li libererà i prossimi ostaggi il duo Conte-Di Maio, conclude Francesco Bonazzi. Io lascio a voi l'interrogativo, sperando che non si verifichino più sequestri ovviamente. Io vi auguro una buona domenica, da Andrea e da Domenica che barba, e tenete alta la guardia. Attenzione, un abbraccio a tutti.